Intraprendi un'affascinante esplorazione delle gemme nascoste di Milano mentre approfondiamo l'intrigante leggenda dei rubinetti del drago. Scopri la storia dietro queste fontane mistiche che sono diventate parte integrante dell'identità della città. I rubinetti del drago di Milano, noti anche come drago verde o drago verde, hanno un significato più profondo oltre al loro aspetto incantevole. I loro steli di cemento giallo e gli zampilli d'acqua a forma di drago rendono omaggio alla leggendaria creatura. Ma c'è di più di quanto sembri. Tra i colpetti del drago, uno ha un significato speciale, la vedovella o la vedova in attesa. Questo nome porta una storia toccante. In italiano, rappresenta le mogli in lutto dei soldati che hanno perso la vita nella prima guerra mondiale. Come una vedova che piange la perdita del suo amato, questo rubinetto simboleggia il ricordo e l'onore. Si dice che l'acqua della vedova non smetta mai di scorrere, ricordando per sempre le lacrime versate dalle mogli in lutto. Quest'acqua, che inizialmente si presentava come un mero rifiuto, trova il suo scopo nei campi agricoli di Milano se gestita in modo responsabile. Placa la sete non solo degli esseri umani ma anche degli animali, favorendo un senso di armonia tra natura e città. Girando per le strade di Milano, troverai in abbondanza i rubinetti del Drago Verde. Oltre 700 di queste magnifiche fontane punteggiano il paesaggio urbano, invitandoti a sperimentare la magia che racchiudono. Questi rubinetti sono diventati più che oggetti funzionali, sono simboli cari della resilienza e dell'unità di Milano. Immergeti nella ricchezza culturale di Milano, dove antiche leggende si intrecciano con moderne meraviglie. Esplora i negozi di decorazioni e potresti imbatterti in repliche dei modelli di rubinetti del Drago, che ricordano lo spirito duraturo della città. Unisciti a noi in questo straordinario viaggio mentre svegliamo le storie accattivanti intessute nei rubinetti del Drago di Milano. Scopri il loro ruolo nel dissetare, preservare i ricordi e lasciare un segno indelebile nel patrimonio della città. Vieni ad abbracciare l'incanto dei rubinetti del Drago di Milano, perché custodiscono segreti che aspettano di essere svelati.